Allora, eccoci pronti assieme ad Elena Danielis, Movimento 5 Stelle, com'è? Io sono coordinatrice regionale. Coordinatrice regionale, Sì. chiedo scusa. No, perché tanti sono segretari, tanti appunto Ma sono... sì, è la stessa cosa. È la stessa cosa, ma insomma, Sì. coordinatrice regionale. Allora, ci eravamo fermati nel blocco precedente con una mail che parlava delle case, insomma, Del caro del caro affitti, della affitti, eccetera, difficoltà, sì. o comunque io rileggo la mail che può darci il là per intanto cominciare la discussione. Diceva il telespettatore, il governo è molto solerte nel punire le occupazioni, personalmente lo ritengo giusto, soprattutto in caso di abitazioni abitate. Non capisco perché non mostri la stessa solerzia nel garantire il diritto alla casa ai cittadini italiani. Perché non viene fatto un piano abitativo? Perché non si impongono limiti ai prezzi degli affitti? Il dogma del libero mercato non può essere anteposto ai diritti sociali. C'è parecchio in queste 3 righe, oggettivamente. C'è parecchio. Allora, partiamo dal concreto, Trieste. Trieste sta subendo negli ultimi anni una trasformazione radicale, cioè stiamo diventando una città turistica. Il turismo che attiriamo fin qui è un turismo mordi e fuggi, un turismo massivo. Questo ha cambiato il profilo non solo, ma attiriamo anche acquirenti di case da fuori città. Questo ha cambiato tantissimo il profilo immobiliare della città. Gli affitti sono andati alle stelle, perché ovviamente il ritorno dall'immobile che ha un proprietario che mette la casa a disposizione per affitti brevi è molto maggiore rispetto a quello che è il ritorno per affitti a medio-lungo termine. E non solo, il mercato del centro è schizzato alle stelle, perché nelle parti centrali o semicentrali tanti dall'estero, dall'Austria, dalla Germania, dalla Serbia, acquistano immobili, acquistano appartamenti di seconde case per le vacanze, un po' quello che era successo 30 anni fa a Venezia, no? Sì. E questa si chiama gentrificazione. Qual è il punto? Trieste ha tantissime case, abbiamo un patrimonio immobiliare maggiore della popolazione. A Trieste ci sono circa 220.000 alloggi e la popolazione è sotto i 200.000 abitanti. Quindi anche volendo stare uno per appartamento, ci avanzerebbero comunque case. Abbiamo anche un'altra questione, è che siamo una città universitaria e ci sono moltissimi studenti universitari fuori sede, diverse migliaia. Non mi ricordo se 6, 7, 8.000 ragazzi che cercano casa a Trieste. Ed è un problema anche per loro. Ci sono una serie di risposte da dare. Se una giovane coppia oggi cerca casa, non la trova. O la trova molto lontana dal centro città e a prezzi improponibili rispetto alle nostre capacità di spesa. Ora, ci sono una serie di cose che si potrebbero fare. Questo non è un problema solo triestino, in realtà è un problema nazionale. Tutto il nostro paese è oggetto di flussi turistici massicci e quindi non è solo Trieste che ha questo problema. Difatti è in discussione in Parlamento una legge in questi giorni, e mi pare che sia passata proprio alla Camera da poco, che riguarda proprio l'emergenza abitativa e l'idea di considerare la casa come un diritto. È una legge proposta da noi, il primo firmatario è Agostino Santillo, che è un nostro senatore, e che era ospite a Trieste l'altra settimana, e abbiamo fatto proprio un evento sull'emergenza casa, invitando non solo i sindacati degli inquilini, ma anche quelli dei piccoli proprietari, perché poi tutto... Perché le cose sono collegate, no? Allora ci sono delle risposte che si potrebbero dare come mano pubblica, no? Ed è per esempio, allora, perché una persona non mette a disposizione un alloggio? Perché è complicato, perché è una spesa, perché l'ordinaria e straordinaria manutenzione ricade quasi tutta comunque sul proprietario, che paga anche le tasse sulla casa.
e il rischio è quello di trovarsi inquilini inadempienti, anche perché la situazione economica delle persone è in via di peggioramento, il numero di lavoratori poveri in Italia sta crescendo. E alle volte le persone anche incolpevolmente si trovano a dover scegliere se pagare l'affitto o le bollette e questo crea un rischio per chi potrebbe mettere a disposizione appartamenti. E poi il punto è: come troverò la casa? Mi faranno dei danni? Cioè ci sono tutta una serie di cose che il piccolo proprietario, quello che ha un appartamento, 2 appartamenti in più, alle volte non si sente di affrontare e quindi lascia piuttosto l'appartamento sfitto che affittarlo, che metterlo a disposizione sul mercato. In questo il pubblico potrebbe essere di aiuto, perché potrebbe fornire, che ne so, delle garanzie, Sì. potrebbe in determinati casi detassare l'affitto. Difatti molti sostengono che un intervento in tal senso potrebbe non risolvere, potrebbe, come dire, fare in modo che non vi sia il ricorso agli affitti brevi cui stiamo assistendo da qualche anno a questa parte, che mi corregga se sbaglio, che è sì, come dire, dovuto al turismo, ma non necessariamente. Sì, non necessariamente. Gli affitti brevi sono meno rischiosi, perché per esempio non rischi che uno resti lì sì. e non paghi, per esempio. Sì. E non c'è il problema di dover dare lo sfratto alla persona che vive lì dentro. Insomma, gli affitti brevi sono in teoria meno rischiosi e più remunerativi. Però in realtà si potrebbe ragionare in termini diversi, no? Una cosa che potrebbe in teoria fare il Comune in accordo con l'università è creare uno sportello di congiunzione tra domanda e offerta per gli studenti. Allora, abbiamo una telefonata in linea, tra l'altro questo è un discorso, è uno dei tanti discorsi, che è uno dei tanti problemi che coinvolgono più settori, no? Perché uno dice partiamo dalla questione turismo, poi il turismo è collegato appunto alla questione abitativa, alla questione studenti universitari, alla questione anche dei locali d'affari che in alcuni casi, forse a Trieste non ancora, ma io mi ricordo per esempio che ero a Napoli nel 2019, Napoli è diventata una città turistica poco inferiore a Firenze e Venezia. Meritatamente perché è una città meravigliosa, però in quegli anni stava proprio patendo anche questo ulteriore problema, che magari anche alcuni negozi vengono trasformati in appartamenti, eccetera. Insomma, Roma è piena di robe di questo genere. Sentiamo la telefonata che è in linea, chiedo scusa, abbiamo fatto un po' attendere la persona, ma insomma, scusate, valeva, sono stata un po' prolissa. No, ma valeva la pena. Pronto, buongiorno. Buongiorno Bosazzi, sono Diego. Buongiorno Diego, salve. Allora, un saluto anche all'ospite, alla Danielis. Oggi desideravo cambiare argomento e parlare invece di sicurezza. Volevo semplicemente ricordare il fatto di cronaca avvenuto 2 giorni fa sull'autostrada nelle vicine Marche. Un comando ben organizzato ha aperto il fuoco su un furgone blindato della Mondial che trasportava circa 3 milioni di euro, se non sbaglio. Allora, le guardie giurate del primo blindato hanno subito un assalto con raffiche di AK-47, che per i non addetti ai lavori sarebbe il micidiale Kalashnikov, e successivamente un'esplosione al plastico, presumo, che ha alzato il mezzo da terra di 1,5 metri. Parliamo di un furgone blindato. Il secondo blindato di scorta ha quindi tamponato l'auto dei banditi da risposta al fuoco, colpendone uno alla gamba e favorendo il suo arresto. Ora anche a Trieste i furgoni blindati, quelli blu e gialli della Mondial, poi svolgono il medesimo lavoro di trasporto valori. E a titolo personale volevo rivolgere un grazie quindi a tutte le GPG, alle guardie giurate, che fanno spesso un lavoro sottovalutato in alcuni casi estremamente delicato come questo. Ecco, volevo così avere un po' il termometro della situazione dalla Danielis di presente sul fattore sicurezza ovviamente qui in città Trieste
e capire un po' cosa ne pensa. Insomma, ecco, tutto qua. Io con questo vi saluto, vi ringrazio e vi auguro una buona giornata. Grazie Diego, saluti al portiere, questa è roba nostra. Prego. Allora, è un argomento molto complicato, nel senso che vabbè, la rapina al furgone Valori, mi verrebbe da pensare che è una cosa fisiologica, cioè abbiamo sempre avuto rapine in banca, rapine a furgoni Valori, rapine di questo tipo, sono le cose più ovvie. A me spaventa molto di più quando vengono rubate le borse della spesa fuori dai supermercati, perché lì è un indice Sì, diverso e poi bisogna capire cosa intendiamo per sicurezza e quanto siamo disposti a cedere della nostra indipendenza, vita e privacy per la sicurezza. Quindi è un discorso veramente molto molto ampio. Adesso non ho presente, perché è un po' che non vado a vedere, ma fino a poco tempo fa in realtà in Italia in numeri assoluti i reati erano in diminuzione, soprattutto alcuni tipi di reati. Adesso credo che la tendenza sia leggermente diversa e poi bisognerebbe andare per categoria. Allora, è un dato di fatto che le forze dell'ordine sono sotto organico in tutta Italia e sottopagate. E come diceva il signore prima al telefono, è il caso di manifestare solidarietà a chi fa questo tipo di lavoro. Le guardie giurate certamente, ma anche la polizia, i carabinieri, la guardia di finanza, anche la polizia locale, cioè tutti quelli che hanno a che fare con la sicurezza, perché fanno un lavoro molto rischioso, fanno un lavoro poco pagato, poco riconosciuto e sono pochi. Sono oggettivamente pochi rispetto a quelle che sono le esigenze del Paese, a prescindere dal trend in crescita o in diminuzione dei reati. Allora, tanto si potrebbe partire evitando di come dire, bloccare le mani con provvedimenti, come dire, giustizialisti alla magistratura e alle forze dell'ordine, no? Qualche anno fa era passata una norma che limitava fortemente la possibilità di fare intercettazioni da parte delle forze dell'ordine. Ecco, le intercettazioni o un certo tipo di indagine sono fondamentali se noi vogliamo garantire la sicurezza in questo Paese. E il fatto che alcuni personaggi politici non vogliano essere ascoltati non gli dà poi il diritto di bloccare la sicurezza di tutti. E quindi si può cominciare dal punto di vista legislativo lasciando un po' più di libertà di indagine alle forze dell'ordine. Si può aumentare l'organico? No? Si possono assumere poliziotti, carabinieri e si può cercare di dotarli di strumenti, perché anche quello è importante, no? Qualche tempo fa parlavo con dei poliziotti che mi spiegavano che avevano difficoltà ad avere abbastanza benzina per fare i pattugliamenti. Ora, queste sono cose che non dovrebbero succedere se la nostra priorità è la sicurezza, perché a parole sembra esserlo, no? Sia dal punto di vista del governo nazionale che locale. Però a parole, poi nei fatti non ho visto fare azioni concrete per aumentare le dotazioni o per aumentare gli organici. Io non so molto di sicurezza, è un ambito in cui non lavoro, non ho grosse esperienze. Quello che posso dire è che se mancano le strutture e se mancano le persone non andiamo lontano. Non credo che il nostro sia un paese insicuro in senso assoluto. E non credo che il numero di reati che avvengono in Italia sia paragonabile a quello di paesi dichiaratamente insicuri. Mi vengono in mente molti paesi del Sud America, ma voglio dire, anche in Europa ci sono casi di nazioni dove il problema sicurezza è oggettivamente maggiore che in Italia.
Diamo la prossima telefonata, poi abbiamo anche delle mail collegate al tema abitazione in qualche modo. Buongiorno. Buongiorno, caro dottor Roberto. Buongiorno Claudio. Gentile Elena Ranieri, sono Claudio De Gentili. Sono venuto a conoscenza che gli addetti digitali utilissimi ai cittadini per questo servizio, specie per gli anziani, a fine anno verrà dismesso a Valmaura. Probabilmente, come mi suggerisce l'ottimo ex assessore Michele Lobianco, questo servizio è assicurato dalla biblioteca regionale e dagli uffici dell'assessore Tognoli e non, come insinua il tutologo Leone da tastiera, che vuole sapere quanti sono il numero esatto dei cittadini preoccupati e quanti cittadini hanno utilizzato tale servizio. Ritengo importante che al centro civico di Valmaura la continuità del servizio sia offerta per il grande bacino di utenti in periferia, senza obbligare ad andare in città, che non si trovano parcheggi e con disagio per le persone anziane. Grazie Elda Danieli per il suo cortese interessamento, per la sua cortese risposta, magari informando la collega stimata Alessandra Richetti. Lo farò anche io, ci sentiamo spesso. Grazie e buon lavoro. La ringrazio. Grazie, ha fatto tutto lui. Sì. Allora, è un argomento molto interessante, nel senso che ci porta a parlare di quelli che sono i servizi delocalizzati, cioè i servizi sparsi sul territorio, no? Uno degli obiettivi che avevano tantissimi nei programmi elettorali delle scorse comunali era quello della famosa città in 15 minuti, no? Cioè il fatto di rendere disponibili servizi per un ambito raggiungibile a piedi, che è complicato, perché noi veniamo da 20 anni di accentramento del servizio e di diminuzione degli sportelli delocalizzati sul territorio. Io ritengo che questa tendenza debba essere invertita, perché ritengo che la diffusione dei servizi pubblici generi benessere in senso generale. Nel senso che avere un ufficio delocalizzato permette alle persone anziane di avere uno sportello di aiuto riconosciuto e riconoscibile, sicuro. Genera intorno all'ufficio pubblico anche una sorta di economia locale, perché si apre il baretto, c'è l'edicola, genera anche un benessere. Crea un punto di ritrovo, crea un luogo di socializzazione. L'abbiamo visto con i centri civici, l'abbiamo visto con tutta una serie di sportelli, l'abbiamo visto drammaticamente con i consultori. La chiusura degli sportelli delocalizzati, dei servizi delocalizzati è un problema. In particolare, attualissimo è il problema del deficit digitale che ha una parte di popolazione. Ora, tantissimi servizi vengono ormai erogati digitalmente, di solito si accede tramite SPID. Non è facilissimo per gli anziani utilizzare lo SPID. Sembra una sciocchezza per chi è più avvezzo all'utilizzo del mezzo digitale, però può essere un problema serio. Il fatto di supportare la popolazione anziana, soprattutto in una città come Trieste, che ha una percentuale di anziani record, ecco, è un dovere dell'amministrazione, no? Cioè, è proprio un dovere dell'amministrazione. Togliere questi sportelli dicendo, beh, se vogliono possono andare alla biblioteca regionale, che è in piazza Oberdan, se non erro, è complicato, no? Le persone che hanno deficit digitali molto spesso hanno anche problemi a muoversi. Non è semplicissimo per uno che sta a Valmaura prendere l'autobus, andare in piazza Oberdan perché deve fare un'operazione con lo SPID, no? E quindi quando ci si deve prendere cura di una collettività si deve anche pensare a una distribuzione dei servizi tale
per cui si riesca a servire la popolazione. Investire in queste cose trovo che sia molto più importante che investire in altro. Ok, intanto mi comunicano su questa cosa che il Comune sta provando a vedere con la Regione se si riesce a finanziare una prosecuzione di questo servizio su fondi regionali, perché il servizio è finanziato con fondi PNRR fino appunto alla rendicontazione. Fino alla fine dell'anno. Ecco, allora, sì. Sentiamo la prossima telefonata. Buongiorno. Buongiorno a lei, buongiorno alla signora Danieli. Allora io vorrei se è possibile la signora, che è anche molto brava, di me può dare una risposta, perché le varie persone che ho chiesto, chi dice che è in appalto, chi dice che sarà domani, insomma tutto di più o meno una cosa seria. Allora, guardi che questo è molto importante, perché come dice lei la popolazione è molto anziana, Allora, la piscina terapeutica. Oh Maria. Che fine ha fatto? C'è, non c'è, è in appalto, non è in appalto. Perché qua si parla, sai, di piste ciclabili, sai di ovovia, sai di tranvioxina che va e non va, ma insomma tutte cose molto belle triestine, però non è una cosa che serve. Quella gente anziana è costruita andare in Capodistria, cioè è una cosa, addirittura una volta c'era anche, io ero poco ricoverata, la piscina Aurilina, però dopo col Covid è stata chiusa e poi non è inagibile, molto vecchia, e non hanno intenzione di rifarla. Allora questo, cioè, una risposta alle persone anziane, signora, Okay. C'è o non c'è, bisogna essere sinceri, insomma. Grazie tante. Ok, grazie signora. Mi scuso, ma non le so dare una risposta certa, nel senso che non lo so neanch'io. Non lo so perché non sono più consigliera comunale, quindi certi argomenti, su certi argomenti non sono aggiornata. Quello che le posso dire è che la piscina era una struttura in concessione, nel senso che l'edificio e il terreno su cui sorge sono del demanio marittimo, sono dell'autorità portuale. E l'edificio era in concessione, come tutti i contratti di concessione, anche quello della piscina terapeutica prevede che la struttura venga restituita dopo 20 anni tale e quale. Per cui, a meno che tra il comune e l'autorità portuale non siano poi subentrati accordi diversi, in teoria il comune a breve dovrebbe restituire l'edificio all'autorità portuale o rinnovare il contratto di concessione. L'edificio non c'è, si suppone che lo debba ricostruire, si suppone, perché bisognerebbe vedere se sono intercorsi degli accordi diversi e bisognerebbe vedere lo stato degli appalti. Abbiamo visto passare tanti anni prima che sia stato possibile rimuovere le macerie, adesso vediamo quanto ci vorrà a ricostruire. Sono cosciente del problema. La piscina terapeutica offriva un servizio importantissimo per i disabili, per le persone anziane. Io ci ho fatto i corsi di acquaticità delle bambine quando erano piccole 20 anni fa e ci ho fatto anche dei corsi preparto prima di farle, le bambine, ed era una struttura che offriva servizi a tante fasce della popolazione, era una struttura importante e anche amata. Ci siamo resi conto di quanto importante era nel momento in cui non c'era più. Allora, abbiamo una telefonata alla quale risponderemo dopo la pubblicità. Buongiorno. Pronto? Prego. Buongiorno Bosazzi. Buongiorno. Lei non si ricorderà di me, ma lei era già una volta a casa mia. Allora, io abito in via San Giovanni Bosco. Tutta la casa dell'Ater siamo senza riscaldamento, facciamo anche ieri Laura. E praticamente sta ditta di Siriam, non si interessa niente per sta gente che si è malata in casa. Non possiamo più, non so più chi chiamare. È una roba incredibile che per sta Siria benedetta non può mettere a posto sto riscaldamento. La gente si sta ammalando come me.
Non è possibile, se qualcuno che ne può dare una mano, chi dovremmo chiamare? Immagino sia Ater, no? Sì. Sì, nelle case dell'Ater, Ok. facciamo anche la direzione dell'Ater, nessuno fa niente e noi stiamo male, abbiamo persone anziane, non si può, mi vengo malato perché veramente non si può neanche respirare in sta casa, se 13-14 gradi. È impossibile che non esiste qualche che è incompetente della Siria o che mette a posto sto riscaldamento benedetto. Che numero della via, signora? La via San Giovanni Bosco si comincia dal 2 fino mi pare 10-14, non mi ricordo, se tutte le case in freddo. Ok. Io non arrivo a capire cosa si fa dal 16 ottobre. Non potevo neanche lavarsi e farsi una benedetta doccia. Non esiste. Ok. Mi scusi sta voce perché mi sono malato da ieri. Oh, mi raccomando, allora vedremo anche cosa possiamo fare. E quindi non solo il riscaldamento, anche l'acqua calda? Sì, credo proprio sia. Mamma mia. Dopo la pubblicità cerchiamo insomma, non di dare una soluzione perché penso che sia un po' difficile, ma comunque di parlare della cosa. Pubblicità. Fighissime. Allora, cerchiamo di dare non una risposta, ma comunque un consiglio o comunque di riflettere su questo fatto che è abbastanza preoccupante oggettivamente. Francamente non saprei, nel senso che più che segnalare, più che telefonare, più che chiamare a Tele4 per rendere la cosa nota in lungo e in largo, c'è poco da fare, voglio dire, l'Ater ha un service e il service dovrebbe occuparsi di risolvere in tempi ragionevoli i problemi delle strutture dell'Ater. Ora, se dal 16 ottobre ci sono diversi condomini senza riscaldamento e senza acqua calda, questo è un problema serio. E non so come funzioni con l'Ater, nel privato funziona che se non interviene su questioni di manutenzione straordinaria il proprietario, l'inquilino può chiamare lui un tecnico, risolvere il problema e poi girare la fattura al proprietario stesso, no? Non so se funziona così anche con l'Ater, non ne ho la più pallida idea, ma forse varrebbe la pena di esplorare la possibilità, perché allora gli inquilini si auto-organizzano, si risolvono il problema e poi girano all'Ater la fattura, perché non vedo perché uno debba ammalarsi per la disfunzione dell'ente che gli affitta la casa. Ecco. Allora, sì, pubblicità, telefonata, poi dopo daremo lettura di alcune mail perché sennò giustamente chi ha scritto si arrabbia. Buongiorno. Pronto? Pronto? Boh, sì, chiudiamo perché sennò andiamo alle calende greche. Allora, dunque, c'era questa ancora. Vista la penuria di parcheggi, grazie anche alle crociere che bloccano le rive, mi chiedo se invece di farci pagare di più non si potrebbero allocare alcune sezioni di parcheggi ad uso esclusivo dei residenti, come se non erro avviene a Muggia, e incoraggiare i turisti a parcheggiare fuori dal centro. Ah, sì, sarebbe una buona idea, sono d'accordo. Allora, io credo che un grosso danno l'abbia creato la chiusura del parcheggio del Molo Quarto. Sì. Perché è stato chiuso senza un piano B ed era utile a tantissimi che vengono da fuori città e lavorano in centro. E fuori città non necessariamente lontanissimo, sì. voglio dire, uno che viene da Muggia o da Sistiana, ecco, il fatto di avere il Molo Quarto era comodo. Ci sono una serie di situazioni per cui è importante che il Comune faccia della programmazione. L'aumento del costo dei parcheggi nelle aree centrali è, secondo me, ingiustificato.
E certo è che i parcheggi sono attrattori di traffico. Lo sono, più parcheggi facciamo, più traffico abbiamo. E perché le persone tendono ad andare in auto dove sanno che troveranno un posto. Sì. Le città moderne tendono a pedonalizzare e incentivare quanto più possibile il trasporto pubblico. Noi abbiamo un trasporto pubblico anche piuttosto efficiente e dobbiamo cercare di ragionare sul tipo di flussi che abbiamo e ottimizzarlo e rendere il trasporto pubblico così comodo che non ha senso prendere la macchina e poi passare un'ora a cercare un parcheggio, ok? Sì. Che è anche quello verso cui dovremmo spingere. Ora, l'idea della persona che ha telefonato è molto buona, nel senso che è ovvio che ci sono delle aree del centro molto densamente abitate. Sto pensando a San Vito, sto pensando a San Giacomo, che sono semicentrali, però in realtà fanno parte dell'ambito del centro e dove trovare un parcheggio è impossibile e soprattutto in alcune zone di queste aree. Io ho un appuntamento domani sera, già sto pensando veramente dove lasciare la macchina. È chiaro che in queste aree, alcune parti di queste aree sono utilizzate anche dai flussi turistici. Si potrebbe pensare di lasciare degli spazi ai residenti. Sì. Bisognerebbe però mappare i residenti, cambiare la cartellonistica, cioè fare proprio un ragionamento strutturale sull'utilizzo dello spazio urbano, che in teoria dovrebbe essere parte del PEBA e parte del PUMS, cioè di tutti quei documenti di programmazione degli spazi di una città e dei trasporti sostenibili di una città che il nostro comune ha, ma evidentemente non applica o non sono efficienti come documenti, perché dovrebbero essere dei documenti programmatici di medio corso, cioè dovrebbero disegnare quella che è la strategia per la vivibilità della città, per la mobilità della città sul medio termine. Io non vedo segnali di visione a medio termine, vedo una rincorsa all'immediato. Telefonata. Buongiorno. Pronto? Prego. No, mi era chiusa prima la linea. No, a riguardo della... Posso? Sì, prego. Ah sì, non sentivo, no, su questo giorno. Al discorso della Daniele, mi sembra che la signora Daniele parlava, sì. Cioè tante altre cose, della piscina terapeutica. Se mi ricordo bene, qualche anno fa, o poco tempo fa, il sindaco aveva promesso che veniva rifatta. Veniva fatto il progetto, veniva fatto l'appalto, ma non si sa niente. Il clan funziona, non funziona, tutte queste cose qua. Al sindaco, domando scusa, gli piace avere il suo giocattolo, abbiamo 40 milioni, perché non li utilizziamo per le altre cose che c'è bisogno? Per tanti altri, i parcheggi che non ci sono più, i turisti che non sanno dove andare, certi ristoranti mandano via i turisti, prenotano, arrivano e mandano via perché non trovano posto. Ci sono tante cose da fare. L'asfalto, le strade sono dei piccoli sentieri di guerra. Qui io sto qua a Longgia, a San Giovanni, in strada per Longgia, la 35 sembra di essere in un ballatoio, è una cosa tremenda. Poi alla fine avevo già telefonato, alla fine di strada di Guardiella, a destra, c'è una transenna di sabbia con una buca. Un paio di giorni fa questa transenna l'hanno buttata via, non so, e l'hanno rimessa di nuovo su. Ho telefonato, verrà fatto e non viene fatto niente. E anche diceva la signora, dei parcheggi. C'era questo modo quarto, c'era tante altre cose. Si butta via, fanno il porto nuovo. Non lo so, non so anch'io.
dove andremo a finire? E anche il sindaco, tante promesse che ha fatto, non le fanno. Ospitiamo alle elezioni, perché sicuramente alle elezioni non ha fatto tante altre cose. E queste cose che qualche volta seguo abbastanza le sveglie Trieste, e ci sono anche queste lamentele di queste signore anziane che non sanno cosa fare, la strada che è brutta, e non lo so, il sindaco pensa solo per sé, che mi viene il dubbio, insomma. Sentiamo allora la risposta, perché poi abbiamo ancora altre mail da evadere. Prego. Allora, sfonda una porta aperta, nel senso, sono d'accordo, cioè la gestione dell'ordinario, che sarebbe la manutenzione stradale, l'offerta di servizi alla cittadinanza, eccetera, è, come dire, poco efficiente. E non si può dire che al Comune di Trieste manchino i fondi, perché a chiusura di bilancio ogni anno avanzano decine di milioni di euro, per cui non è un problema di denari, è un problema di spenderli, di allocarli. Una cosa che non viene quasi mai detta, ma che deve essere chiara al cittadino, è che l'obiettivo della pubblica amministrazione è andare in pari, non far avanzare i soldi, perché se avanzano i soldi vuol dire che non hai fatto quello che dovevi fare. Tu hai un bilancio, quel bilancio è allocato, nel senso che quelle spese sono destinate a investimenti o a servizi. Se avanzano i soldi vuol dire che o non sei riuscito a fare gli investimenti o non hai dato servizi, ok? Perché l'obiettivo non è guadagnarci, è una pubblica amministrazione. Questo è un aspetto. I soldi ci sono, evidentemente non c'è abbastanza personale o capacità per spenderli in modo efficiente e per tempo. Lui citava tutta una serie di cose. C'è stato un periodo in cui dovevamo avere 3 piscine terapeutiche, se non ricordo male, e una in Portovecchio e una da un'altra parte, e quella che comunque c'era, insomma non ne abbiamo vista neanche una per il momento. Il nostro sindaco è una persona che tende ad avere una visione entusiastica delle cose, anche quando non è proprio così. È tutto bellissimo. Però è vero che soprattutto in alcune aree della città la situazione di strade e marciapiedi è disastrata, completamente disastrata, ed è anche pericoloso, perché prima parlavamo del fatto che siamo una città di anziani. Se un anziano mette una gamba in una buca e si spacca un femore, rischia la vita. Ecco. Qui c'è una cosa che scrive una signora e che ne abbiamo già parlato, però dice: perché non mettere una littorina che vada su e giù per le rive e ai suoi 2 estremi i parcheggi? Perché il problema forse è anche questo, quando si parla dei collegamenti fra i parcheggi e il centro. Questi collegamenti dovrebbero essere veloci, e anche mettendo bus navette e cose di questo genere c'è comunque, come dire, è una mia idea quella del tram, cioè a me piace l'idea del tram, e logicamente in un contesto del genere è il tram che ti consente di apprezzare meglio, mettiamola così, la possibilità di parcheggiare in un posto e andare poi in centro città in un altro, perché il tram corre su un binario e fa quel suo giro. E quindi non ci sono problemi. So che non è male come idea, però credo che sia del tutto impraticabile. Oddio, teniamo conto che la stragrande maggioranza delle città europee medio-grandi c'ha il tram. Quindi, voglio dire, noi l'abbiamo... Teniamo anche conto, mi perdoni se tu, perché il tram, quando si parla di tram, oggi come oggi, non si parla del tram tipo il tram di Opicina, cioè questo che arriva, cioè, i tram di adesso sono moderni, bellissimi, comodi, e oltretutto ti consentono, basta andare a Monaco per dire la verità, di Budapest, godere anche della città, cioè la vedi, non sono più nemmeno chiusi, quindi è un altro discorso rispetto a quello a cui eravamo abituati noi della mia generazione, che ancora ricordano il tram sulle rive e verso Barcola. Chiedo scusa se... No, sono d'accordo, questa qua è un'opzione
Interessante, il signore prima al telefono diceva abbiamo 40 milioni, purtroppo non è così, perché quando viene dato un contributo per realizzare un progetto, quei soldi non possono essere spesi per altro. Se non viene realizzato quel progetto i soldi vanno restituiti, perché è un contributo finalizzato a una determinata cosa. Quindi l'errore madre sta a monte. Bisognava presentare un progetto per delle linee di tram innovativi e non per un nuovo via, ecco. E allora sì, si sarebbe potuto usare, perché il contributo era finalizzato alla realizzazione di trasporti sostenibili di massa, quello era il bando. Il trasporto a fune forse innovativo, ma a noi manca sia la massa che la sostenibilità in questo progetto. Siamo alla prossima telefonata, buongiorno. Pronto? Pronto, buongiorno. Prego. Mi senti? Sì, prego. Ecco, io volevo riallacciarmi un attimo al problema dei parcheggi di Trieste. Sì. Spiegano una cosa che tanto non ci pensano, però io, essendo coinvolta in prima persona, appunto parlando del parcheggio che hanno chiuso di Molo Quarto, i parcheggi sono sempre meno. Vi spiego anche perché. Io ho 3 cani, naturalmente se devo portarli a toilettare non è che vado un giorno con uno, un giorno con un altro e un giorno con un altro. Se devo portarli dal veterinario cerco di riassumere la visita, se possibile, con tutti e 3. Allora, in autobus con 3 cani non posso andare. I taxi, neanche volendo, a parte il prezzo, non ti prendono con 3 cani, giusto? Quindi se io voglio andare in città a farmi un giro sulle rive per 1000 cani, non posso andare, perché se in taxi non posso andare, in autobus non posso andare, da dove abito io, andare a piedi fino sulla riva è un po' troppo lunga. Quindi quando tolgono questi parcheggi, pensano che c'è anche gente, io ad esempio ho anche una mamma invalida, lei dice avrà il tagliandino, una roba del genere. Però è un problema che veramente è recato, visto che noi siamo Trieste, siamo molto ben visti come animalisti, come non abbandoni, come non randagismo. Io non dico che abbandono i cani perché non posso portarli in centro a fare un giro, però non trovo giusto che vengano tolti tutti questi parcheggi, perché oltre ai bisogni delle persone che magari non possono deambulare bene e tutto il resto, diventa un problema anche per altre persone. Ecco, non so se avete mai pensato a questo problema, ma visto che a Trieste stiamo intanto ad avere cani, penso che questo sia un problema a cui io vado incontro giornalmente. La ringrazio e buongiorno. Okay. Io di cane ne ho uno solo e quindi prendo anche l'autobus con la museruola, a cui il mio cane non è abituato, quindi ogni volta resta con questa faccia stupita, perché perché tu mi metti sta cosa? Sì, è vero, ci sono particolari esigenze, tali per cui una persona deve spostarsi in autobus, che possono essere problemi di deambulazione, che possono essere l'esigenza di trasportare qualcosa, che possono essere, come nel caso della signora, il fatto che ha 3 cani, presumo di taglia medio-grande, perché altrimenti li metti in una borsina. Non saranno chihuahua, credo. Non saranno chihuahua, e quindi non puoi salire in autobus con 3 cani, cioè è evidente, la signora ha ragione. E quello che manca è un servizio di prossimità o una soluzione per questo problema. Certo, se in macchina si muovesse solo chi ha un'oggettiva necessità, probabilmente i posti ci sarebbero per tutti, ma qui è una questione che va a risolversi con tempi lunghi, cioè le persone devono abituarsi che in un contesto urbano, se non è proprio strettamente indispensabile, uno non si muove in macchina. È una questione anche di mentalità. È una questione di mentalità. Ho visto città europee in cui questa cosa è stata risolta quasi con la forza, ti pedonalizzano tutto, per cui per forza ti devi muovere con i mezzi pubblici. Però immagino, anzi so, che per come è fatta la nostra città, anche orograficamente, e per il tipo di popolazione che c'è, è impossibile pensare che le persone possano muoversi solo a piedi. Sì. Allora, qui c'è una mail invece che come dire, vi tira per la giacchetta per quanto riguarda
il bonus edilizio, eccetera, no? Che viene identificato con il Movimento 5 Stelle. Sì. Allora dice: i 90 miliardi utilizzati per avvolgere le case con uno strato di polietilene avrebbero potuto essere usati per la costruzione di almeno 60.000 appartamenti popolari o in alternativa per mettere a norma 200.000 appartamenti popolari. Il bonus 110% è stata una scelta politica e non tecnica. Allora, sì. Il bonus 110% è stata una scelta strategica, nel senso che all'Italia serviva una spinta per uscire dalla crisi del Covid. Non esiste un settore che abbia un fattore moltiplicatore maggiore dell'edilizia. Qualcuno parla di 1 a 3, cioè per ogni euro speso in edilizia c'è un ritorno di 3 euro in termini di indotto e altri movimenti. Il bonus 110 è servito, aveva anche un duplice scopo, che era quello di avvicinarsi agli obiettivi di Kyoto e agli accordi firmati anche dall'Italia sulla diminuzione delle emissioni di gas serra, ed è servito, nel senso che abbiamo ammodernato il 4 o 5% del patrimonio edilizio nazionale, e questo ci ha fatto fare un balzo in avanti in questo senso. Polietilene, ok, nessuno obbligava il proprietario che voleva ristrutturare casa col 110 a scegliere quel cappotto piuttosto che un altro, nessuno. E quindi non vedo la polemica. I miliardi spesi sono anche miliardi che sono rientrati, perché quei miliardi, di cui io francamente non ricordo la contezza esatta, ma mi pare esagerata la cifra detta dal signore, quei miliardi sono rientrati per il 20% immediatamente in termini di IVA. Hanno permesso a 600.000 persone di avere un lavoro stabile. E quindi sono ritornati in termini di tasse sulla persona, sul lavoro. Hanno creato un indotto che ha pagato e in definitiva in 2 anni hanno consentito all'Italia di fare 12 punti di PIL e di essere il paese europeo che è cresciuto di più. Crescita che si è fermata. Non so se ve ne siete accorti, ma siamo alla soglia della recessione adesso. E un'altra cosa che mi preme ricordare è che il 110 è stato gestito per 9 mesi dal governo Conte, per i restanti mesi dal governo Draghi e per gli ultimi mesi dal governo Meloni. È durato 2 anni e mezzo, di questi 2 anni e mezzo solo 9 mesi sono stati gestiti da Conte. E non mi metterò adesso a parlare del meccanismo sul quale era basato, che era il meccanismo della circolazione illimitata del credito, che è stato anche il motivo per cui è stato affossato, perché la circolazione illimitata dei crediti, anche a detta dello stesso Draghi, costituiva una sorta di moneta alternativa, inaccettabile per la finanza internazionale, no? E la moneta alternativa permetteva anche a chi non aveva tutte le risorse necessarie di comunque poter affrontare l'ammodernamento di casa propria e quindi negli anni la diminuzione della bolletta energetica. È stato anche un grosso aiuto nei confronti della povertà energetica, che è una delle forme di povertà che ci troviamo ad affrontare in questi anni. La telefonata di prima. La signora era al freddo per motivi indipendenti dalla sua volontà, ma ci sono tantissimi anziani che sono al freddo perché non si possono permettere di pagare di pagare le bollette del riscaldamento. Ora, questa povertà energetica è quella che si combatte cercando di efficientare gli edifici e riducendo la necessità di ricorrere a combustibili fossili. Abbiamo una telefonata in linea, chiedo a chi è in linea di essere breve, così riusciamo a chiudere entro le 9. Buongiorno. Buongiorno, sarò brevissimo, però parlando di mobilità e di traffico, per conto mio, quei danni in questa città sono stati fatti dal 1960, anno più, anno meno, a fine
1970, in quanto gli amministratori non avevano previsto lo sviluppo automobilistico, hanno costruito in modo ossessivo senza dotare già le case all'epoca di posti auto, dopodiché logicamente le auto sono cominciate a venire sempre di più nei marciapiedi, hanno eliminato gravissimo errore tram e filovie, perché ricordo che un politico aveva detto che i fili aerei delle filovie sono brutti da vedere e danno un cattivo impatto ambientale, allora bisognerebbe andare a Vienna oppure ancora di più nelle città svizzere tipo Zurigo, dove che hanno 15 linee tranviarie e non so quante filoviarie, con tram di 4-5 vetture e filovie di 2-3 vetture, comode e non come quei autobus elettrici che hanno preso adesso, stretti, che due grassi quella panza non riescono neanche a passare. Eccolo, per dire questo, poteva avere tranquillamente. È chiaro, io chiedo scusa se devo interrompere, ma alle 9 dobbiamo chiudere. Ha ragione, sono d'accordo con lui, cioè, brevissima, sposo la sua visione, ha ragione lei. C'è poco da dire. Mio papà guidava gli autobus e diceva che il mezzo più comodo per lui da guidare era la filovia proprio, nonostante le pertiche, nonostante tutto, diceva la filovia è il mezzo più comodo da guidare. Sposa i benefici del tram e la libertà dell'autobus, nel senso che le filovie moderne possono fare anche lunghi tratti senza essere attaccate al filo. Grazie ad Elena Danielis per essere stata con noi, buon lavoro.